Padre, se anche tu non fossi il mio padre, se anche fossi a me un estraneo, per te stesso egualmente t'amerei. Che mi ricordo d'un mattin d'inverno che la prima viola sull'opposto muro scopristi dalla tua finestra e ce ne desti la novella allegro. Poi la scala di legno tolta in spalla, di casa uscisti e l'appoggiasti al muro. Noi piccoli stavamo alla finestra. E di quell'altra volta mi ricordo che la sorella mia, piccola ancora, per la casa inseguivi minacciando. La caparbia aveva fatto non so che, ma raggiuntala che strillava forte dalla paura ti mancava il cuore che avevi visto te inseguire la tua piccola figlia e tutta spaventata tu, vacillante, la tiravi al petto e con carezze dentro le tue braccia la viluppavi, come per difenderla da quel cattivo che era il tu di prima. Padre, se anche tu non fossi il mio padre, se anche fossi a me un estraneo, tra tutti quanti gli uomini già tanto per il tuo cuore fanciullo t'amerei. Grazie a tutti.